di chilometro cosa mi tocca aspettare brutto che il mega porco di Dio Can, Dio morto, Dio bestia Dio bestia non essere buoni a sistemare il traffico Dio Can, su sta città piena di merda Dio Can una città piena di cazzi in culo e merda Dio boia Dio bastardo Dio Can che dovrei essere già a casa stora Dio malato Dio Can Dio Can Dio Porco voglio essere là avanti che cazzo che frena il traffico Dio stronzo anche se la chi roti in culo della fiera a proposito Dio Can anche se la chi la merda della fiera dell'oro Dio Porco Dio stronzo la fiera della merda è da fare Dio Can della fiera di tonnellate di merda Dio bastardo